D'animo Amore quello lì c'ha le cornone E' un maschio Ehm, gli fai paura? Insomma, ti immagini anche i cinque orme, guarda come si muovono Ti pensa, io da laggiù vedo cinque orme così che vengono verso noi Sì, ma hai detto che cosa delle capre, ma io ieri sera sono arrivato qua e non abbiamo visto una capra Vedo quei cinque lì con quel passo lì, poi con le orecchie delitte, sembrano un dover Dio che sì, andiamo via subito perché vedo che era lontano, se iniziano a correre quelle ci pigliano Infatti ero già a cercare i sassi in giro Sì, grazie, non c'è capogordo